Benesca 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 Donetto Vucinic Nel mucchio Passa il pallone E c'è il pareggio della Roma con Simone Loria Che impazzisce letteralmente Grighe Che pallone deviato Iacuinta Vincenzo Iacuinta 2-1 Super partita di Iacuinta Possibilità di controviene per la Juventus Che si distende in velocità Del Piero vince una palla 3-2 4-2 per la Juve Del Piero Ancora Iacuinta Iacuinta Entra in area di rigore Sempre Iacuinta Rientra sul destro La palla resta lì Oh e c'è il salvataggio clamoroso sulla linea Strepitoso salvataggio di Riese Praticamente un gol Su tiro a botta sicura di Del Piero Il calcio d'angolo per la Juventus Nel mucchio 3-1 per la Juve Olo Belberg 3-1 Spuca E la mette benissimo Ancora un traversone Trovato lo stacco Maggionni Poi Pove Nantied 4-1 Battista Destro deviato Buffon ci mette la mano E mette in calcio d'angolo D'Alessandro Prova ad andare via D'Alessandro ancora Buffon Dice di no D'Alessandro Per il gol all'esordio A 17 anni Del Piero ancora Libera Del Piero Due dribbling Sinistro Ribattuto da Panucci L'arbitro dice che può bastare Manda tutti sotto la doccia Juventus Batte Roma 4-1 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti